Eh, però venite prima. Io non ci si, io non ci si, io non ci si. Ah, però si deve venire, io non ci si. Alla via. Mi sento inquisato con la luce. C'è luce, c'è luce, c'è luce, c'è luce, c'è luce. Buona no. Ma, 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 ma tu? Ma, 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 ma Non si capisce, è come un campo spettacolo. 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 è come un campo spettacolo. non si capisce, è come un campo spettacolo. non si capisce, è come un campo spettacolo.